Ciao, io sono Laura per Impronte d'autore e nel video di oggi vi mostrerò come realizzare una card con il nuovo set di timbri nonni e andremo anche a vedere un pochino di colorazione in tempo reale utilizzando i pennarelli Zicklin Colory o Brush Markers. La card non richiede un numero molto elevato di prodotti, uno di questi è il set di timbri nonni che vedete a schermo, ci sono anche delle fustelle in coordinato disponibili che vi aiuteranno a tagliare tutte le immagini del set. Ho poi utilizzato la fustella cerchi e come primo step sono andata a tagliare due pannelli da del cartoncino Bristol liscio. Le misure le vedete a schermo riportate sia in pollici che in centimetri e per il momento il pannello più grande lo andremo a mettere da parte, mentre andremo a ritagliare un cerchio dalla parte centrale del nostro pannello più piccolo utilizzando la fustella cerchi. Il cerchio è posizionato centralmente rispetto alla direzione orizzontale, ma è spostato leggermente verso l'alto e sarà il pannello focale della nostra card. Per aggiungere un po' di colore sto sfumando il Distress Ink utilizzando queste spugnette circolari. Il colore è Bundled Sage e sto semplicemente applicando il colore in maniera omogenea sul pannello, quindi non andremo a creare nessun tipo di sfumatura, è semplicemente per aggiungere colore come ho detto. In alternativa potrete utilizzare del cartoncino colorato. A questo punto sono passata a lavorare alle immagini, ho selezionato le immagini della nonna e del nonno dal set nonni e le sto timbrando con il tampone VersaFine Clear nel colore Nocturne, quindi un tampone nero, utilizzando la Stamp Platform Stella di Impronte d'autore. Come faccio molto spesso quando utilizzo pennarelli a base d'acqua, sono andata ad embossare le immagini con della polvere da embossing clear. Ho quindi ricoperto le immagini con la polvere e l'ho poi sciolta utilizzando il mio embosser di impronte d'autore. Per la colorazione, come ho già accennato, ho utilizzato i pennarelli Zig e nel video di oggi gran parte della colorazione ve la mostrerò in tempo reale perché ho pensato che potesse essere interessante spiegare bene le tecniche che utilizzo e il modo in cui ragiono quando vado ad aggiungere le ombre e i punti luce alle mie immagini. Per rendere la cosa un pochino più semplice da seguire, ho disegnato sul foglio con una matita la direzione della luce rispetto alla posizione delle immagini. Quindi per la nonna abbiamo la luce che proviene da destra, mentre per il nonno abbiamo la luce che proviene da sinistra. Di conseguenza, le aree più scure delle immagini saranno quelle più lontane dalla sorgente di luce e quindi come primo step sono andata ad aggiungere un contorno molto sottile nelle zone a sinistra e in basso del viso della nonna e una volta effettuato questo step sono andata poi a sfumare il tutto con un pennarello più chiaro. I pennarelli Zig sono a base d'acqua e possono essere sfumati o con un pennellino imbevuto d'acqua, appunto, o tra di loro come sto facendo nel video di oggi. Poiché volevo un pochino più di contrasto sul viso della nonnina, ho deciso di aggiungere un secondo strato di colore, quindi sono andata di nuovo a utilizzare il pennarello più scuro nella mia combo di colori per il viso e sono andata a delineare nuovamente le ombre che ho poi sfumato con il pennarello più chiaro. Nello stesso modo andrò a sfumare tutte le aree che colorerò oggi. In questo caso per il vestito della nonna ho utilizzato un turchese che ho poi sfumato con un pennarello azzurro chiaro. Per sfumare le immagini sto utilizzando dei movimenti circolari e se mi accorgo che il pennarello più chiaro ha prelevato troppo del colore più scuro, vado a pulirlo su un lato del foglio. Questo perché se il pennarello più chiaro si imbeve troppo della tonalità più scura, alla fine avrò un colore omogeneo e uniforme sull'immagine che non è quello che voglio, perché aggiungere le ombre ci permette di creare dimensione e quindi appunto di avere un senso di profondità nelle immagini che altrimenti non avremmo. Sempre tenendo conto del fatto che la luce è posizionata in alto a destra rispetto alla nonnina, ho aggiunto le ombre nelle aree a sinistra e in basso. Ho anche creato delle ombre proiettate dal braccio e dal volto, quindi ho aggiunto un pochino di ombra sotto al viso della nonna e anche sotto al braccio e lo stesso ragionamento vale nel caso del giacchettino. Il braccio sinistro è sovrapposto al busto della nonnina e quindi, se notate, ho aggiunto anche una linea con il pennarello più scuro sotto al braccio.
Di nuovo, una volta aggiunte le ombre, posso andare a sfumarle verso i punti luce utilizzando un pennarello più chiaro e in questo caso ho scelto un giallino un po' desaturo per il giacchettino della nonna. Le scarpette sono talmente piccole che non ho effettuato alcuna sfumatura e sono poi passata a colorare i capelli. Questa è forse la parte un pochino più difficile della colorazione di oggi perché richiede un pochino di dimestichezza con il movimento necessario a ottenere questo effetto stile pennellata. Ci vuole un po' di pratica, ma in realtà non è una cosa così complicata e comunque se preferite potete sempre utilizzare le tecniche che ho mostrato finora anche per colorare i capelli. Una cosa che faccio sempre è ruotare il foglio in modo che sia a favore del movimento naturale del mio polso, perché questo mi aiuta ad avere dei movimenti più fluidi e quindi le pennellate saranno più organiche e saranno anche più gradevoli da vedere. Parto sempre con un pennarello molto chiaro per cercare di capire come distribuire queste pennellate che andranno poi a creare la texture dei capelli e in generale parto da due estremità opposte e creo le pennellate verso il centro lasciando delle aree bianche che saranno i punti luce dei capelli. Quindi in questo caso sto partendo dai lati, a sinistra e a destra dei capelli ed effettuando le pennellate verso il centro e poi sto partendo anche dal centro della testa dove diciamo possiamo immaginare che ci sia la riga che separa la capigliatura nelle due metà e anche da lì sto partendo e creo delle pennellate invece diciamo dal centro verso destra e verso sinistra. Stessa cosa con lo chignon, partendo sempre dai lati, muovendomi verso il centro e lasciando questi punti luce che renderanno i capelli lucenti e per scurire il tutto sono poi andata ad utilizzare una terza tonalità di grigio che andrà a creare appunto ancora più profondità e ancora più texture nei capelli della nonna. Il consiglio che vi posso dare è quello di esercitarvi in questi movimenti tipo pennellata, girate il foglio e utilizzate il movimento naturale del polso a vostro vantaggio, partite da un colore molto chiaro in modo che se vi rendete conto che avete sbagliato qualcosa c'è ancora modo per correggerlo, una volta che andrete poi via via ad aggiungere colori più scuri. E un'altra cosa molto utile da fare è di guardare la colorazione di persone che sono più esperte di noi, si trova sempre qualcuno che è più bravo o più esperto, e riprodurre quella colorazione cercando di capire perché quella persona ha scelto di mettere le luci in una certa posizione, perché ha scelto quei colori, eccetera, eccetera. Quindi studiando un pochino il lavoro di questi crafter che abbiamo come riferimento per cercare di migliorare e di capire qual è il loro processo creativo o la loro tecnica di colorazione. Per colorare il nonno ho utilizzato le stesse tecniche e gli stessi principi che ho utilizzato per la nonna, ma questa volta la sorgente di luce si trova in posizioni opposte, quindi rispetto al nonno la luce è in alto a sinistra, mentre per la nonna, vi ricordo, era in alto a destra, come vedete anche dalle frecce disegnate sul foglio. In questo caso ho accelerato un pochino il processo di colorazione per non rendere il video troppo lungo. Di nuovo il procedimento è lo stesso, cambia soltanto il fatto che le ombre in questo caso saranno a destra e in basso, mentre per la nonna le abbiamo a sinistra e in basso. Il motivo dietro questa scelta è che il design finale della card sarà a simmetria centrale, cioè il punto focale sarà al centro della card e lo stesso vale sia per il sentiment che per i nonni. Per questo motivo volevo cercare di guidare l'occhio verso il centro della card il più possibile, avendo le aree più chiare dei nonni rivolte verso il centro e le aree più scure invece rivolte verso l'esterno della card, vado appunto ad amplificare questo effetto di punto focale centrale e vado a guidare, come detto, l'occhio dell'osservatore per così dire verso il centro della card. Spero che le spiegazioni siano state utili e chiare. Se avete domande non esitate a lasciarle nei commenti o sul blog di Impronte d'autore o qui su YouTube. Finita la colorazione ho fustellato le immagini con le fustelle in coordinato e per il design della card ho deciso di fare qualcosa di leggermente diverso. In sostanza voglio utilizzare la tecnica dell'inlay die cutting per innestare tra di loro il cerchio, il pannello rettangolare più piccolo e le immagini dei nonni.
Quindi, come vedete a schermo, a questo punto ho il pannello rettangolare più piccolo e il cerchio all'interno della Stamp Platform Stella. Non sono incollati tra di loro, li sto soltanto tenendo insieme con del washi tape che ho aggiunto al retro del pannello e ho poi timbrato le immagini dei nonni nelle posizioni in cui li vorrò sulla card finale. Andrò a fustellare via le immagini una alla volta per creare delle aperture in cui potrò poi innestare le immagini colorate sulla card finale. Ovviamente questo è uno step in più che non è assolutamente necessario, ma volevo provare un look diverso e anche mostrarvi un'altra opzione per la creazione di card. Comunque l'effetto dell'inlay die cutting è sempre molto carino e lo volevo provare invece che magari con un sentiment con delle immagini. Per il pannello che sarà poi lo sfondo ho deciso di utilizzare i Distress Ink nei colori Fossilized Amber e Rusty Hinge per creare un pochino di ombreggiatura e aggiungere del colore. Ho scelto questa combinazione di colori perché si sposa bene con quella che ho scelto per colorare i giacchettini del nonno e della nonna e a questo punto non mi resta da fare altro che timbrare il sentiment. Le immagini adesso sono già tutte incollate e ho scelto uno dei sentiment dal set nonni. L'ho timbrato con il tampone VersaFine Clear nel colore Nocturne e l'ho imbossato con polvere clear come ho fatto per le immagini dei nonni e poi ho deciso che volevo aggiungere soltanto un altro elemento a questa card e quindi ho timbrato, colorato e fustellato questo cuoricino sempre dal set di timbri nonni. L'ho incollato al centro del design utilizzando colla Nuvo e questa è terminato la card. E questo è tutto per oggi, io spero davvero che il video vi sia piaciuto e che vi sia stato utile. Non dimenticate di iscrivervi al canale per rimanere sempre aggiornati sull'uscita di nuovi video. Io come al solito vi ringrazio tantissimo per essere passati di qua e vi auguro una buona giornata.